Salve raga, bentornati nel nuovo episodio di Batmark Masylum, siamo qui ormai alle battute finali Almeno siccome voglio fare casino, quindi andate a fanculo, bam Ormai credo che sia il momento di affrontare Joker Quindi direi di entrare Che cazzo è? Cade la foglia? O faccio io o cade la foglia? Andate a cagare Niente, mi diverto un pochettino Altro che cade la foglia Hanno interrotto la combo, maledetti Ha fatto la strage Guarda sta feste, trofeno, l'omiglia Ok, andiamo Oh, perché in prima persona? Tre Quattro Se è agitato Batman? È tutta la sera che aspettiamo di arrivare a questo punto Scommetto che non vedevi l'ora Io l'aspettavo con ansia Sorpresa Me lo dicevano tutti che hai dovuto lavorare in televisione Non puoi mancare Davvero, sarà uno spettacolo Dieci Nove Otto Sette Sei Cinque Quattro Tre Due Uno Merda Sette Ci ha fatto esplodere tutto in faccia Siamo proprio Che cavolo Oh oh Perchè non hai fermato Batman? E io? Il piano era tuo, stupido pagliaccio Ti rispedisco dal ventrino, cuo, a cui appartiamo Ti rispedisco dal ventrino, cuo, a cui appartiamo Cazzo, ma Batman non si fa intimorire da nulla Dovevi proprio rovinare tutto, eh? Picchiare bene, dare spaventapasser in pasto a Croc Schiaffeggiare Harley, che è oltretutto il mio passatempo preferito E rovinare le mie pianticelle velenose È finita, Joker Finita? Sei un illuso, mio povero cavaliere oscuro È appena iniziata Oh oh Sono due Mi... Eh sì, vabbè, dai così Eh vabbè, mi ha preso in pieno Eh vabbè, dai Così, ora ci penso Ora mi diverto io, andata a fanculo Tutti quanti Via, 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 Batman, vattene via, vattene via, vattene via, vattene via Haha Vai, vai Ouch Se potessi eliminarne uno di gigante, porca miseria Eccolo Vai, facciamo cambio Gira, gira, gira Vai, vai così, vai così Spam Via Vai, un andato Via Via Vai E son due Joker, tocca a te Grazie, grazie Grazie, grazie Il tuo amico, il vecchio commissario commissario Che dici? È ridotto male, eh? Ha bisogno di una reinvigorità Au Oh, oh Oh, ci siamo Adesso sì che ci divertiamo, ragazzi Stai cercando di resistere alla mutazione? Non è giusto Cambiamo a renditi Hm Vuoi fare sul serio, vero? Avanti, basta che parli Oh, mi stai rovinando la serata Tanti mesi di lavoro per organizzarla alle ortiche Per una volta volevo toglierti quella maschera per farti vedere il mondo come lo vedo io Ridocchiando in un angolino Sanguinante Mi hai negato anche questo piacere Oh, non ho più niente per cui vivere Hm Eh, si è sparato il titan Mamma mia Il manicomio di Arkham resta sotto assedio Lo staff è alla merced dei detenuti Dieci minuti fa abbiamo ricevuto questo messaggio registrato Salute, Godam Qui è Joker Arkham è nelle mie mani Fra poco le strade di Gotham verranno invase dalla pazzia più sfrenata Ma prima volgete lo sguardo verso i tenti delle case E assisterete in diretta alla distruzione del vostro amato, Cavaliere Oscuro Abbiamo subito circondato la torre Aspettatevi Ecco, Joker sta facendo la sua mossa Oh, cazzarola È diventato brutto E' ora di dare spettacolo, Batman Diamo venuti a dirvi qualcosa di cui parlare Joker è diventato Cyrano de Bergerac Ha il nasone grande Che battuto Mamma mia E ci becchiamo pure sto piedone Stasera Diamo il benvenuto al nostro artico speciale Su dai Cambia Impazzisci Solo così potrai battermi Lo sai che è questo che vuoi Mai Hai sprecato l'antidoto su te stesso? Oh... Ehm... Ehm... Uh... Da morire Ma mi hai rovinato la festa Per questo vernicerò tutta Arkham con il tuo sangue Prepariamoci per il... Tenga! Uh... Aio Non me ne sono accorto Mi sa che fa male Aia Scusami Venite ragazzi Ve l'ho ammorbidito un po' Attento alla terra Batman Allora signor arbitro Com'è andato questo round per lei? Aosa? Ti ho morte? Mamma mia La vedo dura Che cazzo è sto coso? Che cazzo è sto coso? Ah! Esplodono Tiralo giù, tiralo giù Le mani Mena, mena, mena Batman MENALO Quando esco di qui ti stacco Vai! Ah! Sono tre barre! Ok! Quindi dobbiamo fare tre volte Aia! Tempo scaduto Batman I miei uomini mi reclamano Prendetelo a calci per me Mi sono stancato di lui Che palle Che arriva Credo che la decisione sia unanime Sono io il più grande Giusto commissario? Eh vabbè Non ci sto capendo niente Bombe Persona Altri elicotteri? Che bello! Tiralo, tiralo! Che cosa fai? Mamma mia Vai, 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 vai Veloce, veloce Morirai per questo Batman Così grande Batman Allontaniamoci Perderai E non vedranno Eh vabbè cazzo però eh Vabbè ma bloccati Vabbè Torna per un secondo Oh Vaffanculo va Altra volta Eh vabbè Io ho una città a cui pensare Io ho una città a cui pensare Attento Allora signor arbitro com'è andato questo round per lei? Cosa? Io forte? lithium Il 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 Un Il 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 Vai! Guarda questo! Eh vabbè! Porca miseria! Allora, signor arbitro, com'è andato questo round per lei? A osa? Più forte? Che cosa fai? Stando che nessuno rompa le palle! Vai! Grande! Non è un problema, posso sopportare tutto quello che mi lancia addosso! Tu non puoi vincere, finirai male! Sei pronto per il prossimo round? Sempre! Cosa? Non ti permetterò di vincere! Mai! Mamma mia, sui denti! Papà, grazie al cielo, ero così in pensiero! So bene, Barbara. La polizia di Gotham ha ripreso il controllo del manicomio. I medici stanno curando i feriti, ma credo che ci vorrà del tempo. Tutti i criminali sono tornati sotto custodia. I detenuti, sotto l'effetto del Venom, stanno tornando alla normalità. Anche se per qualcuno il processo sarà doloroso. E papà, tu come stai? Sopravviverò. A più tardi, Barbara. Mi spiace per l'auto. Posso darti un passaggio? Grazie, Jim, ma stanno venendo a prendermi. Riposati, te lo meriti. Resta a sicuro, Jim. Mamma mia. Va bene, raga. Grazie. Io intanto vi ringrazio per aver seguito questa serie insieme a me. Diciamo che è stato molto bello. Il prossimo episodio sarà Arkham City, quindi spero che seguirete la serie. E grazie ancora. Al prossimo episodio. Ciao, ragazzi! Ciao, ragazzi! Ciao, ragazzi! Ciao, ragazzi! Grazie.